alto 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 legna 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 mattina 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 calcio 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 pera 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 accadere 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 bella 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 aria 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 ripetere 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 copia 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 alto alto acido e troppo legno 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 mattina mattina calcio calcio pera pera accadere accadere bella bella aria aria ripetere ripetere copia copia cartello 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 telefono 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 lettera mercato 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 marzo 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 piccolo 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 Luminosa? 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 Largo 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 Doccia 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 Cartello Cartello Telefono Telefono Lettera Lettera Mercato Mercato Marzo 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 Piccolo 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 Nome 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 Luminosa? Luminosa? Largo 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 Doccia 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 Lavaggio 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 Cosa? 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 Pagina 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 Appartamento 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 Estate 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 Introdurre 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 Piangere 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 Cappello Condurre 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 Terra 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 Lavaggio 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 Cosa? Cosa? Pagina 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 Appartamento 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 Estate estate introdurre introdurre piangere piangere cappello cappello condurre terra terra capelli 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 scatola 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 angolo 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 metro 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 gratuito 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 chitarra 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 mai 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 Benvenuto Addio Addio Povero Capelli Scatola Angolo Metro Metro Gratuito Chitarra Chitarra Mai Mai Benvenuto Benvenuto Addio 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 Povero Povero Caldo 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 Paio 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 Insalata Asciutto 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 Dispessore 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 Mossa Adesso Adesso Motore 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 Pagare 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 Comporre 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 Caldo Caldo Paio Paio Insalata Insalata Asciutto Asciutto Dispessore Dispessore Mossa Mossa Adesso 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 Motore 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 Pagare Pagare Comporre Comporre Cittadina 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 Con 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 ponte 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 numero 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 triste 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 spesso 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 banana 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 grigio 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 inchiostro inchiostro in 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 cittadina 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 con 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 ponte ponte in cittadina Banana Grigio Inchiostro In Ancora Ancora Immagine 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 Diventare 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 Linea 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 Stampare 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 Suono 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 Dollar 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 Sporco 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 Burro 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 Ragazza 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 Inviare Ancora Inviare Ancora Invitare X Inviar Inniare Inniare Inviare E Diventare Linea Linea Stampare Stampare Suono Suono Dollaro Sporco Burro Ragazza Minuto Ragazza Minuto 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 Aiuto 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 Plan Opportunità Opportunità Camion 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 Vicino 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 Bruciare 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 Odiare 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 Fuoco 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 Radio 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 Minuto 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 Pericolo Pericolo blo Corn Odiare Fuoco Radio Radio Una volta Una volta Una volta Una volta Capire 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 Spiacente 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 Genitore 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Provare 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 Stretto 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 Attraversare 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 La neve La neve La neve La neve Aspettare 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 Una volta Una volta Capire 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 Spiacente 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 Aspettare Azienda Agricola Provare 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 Stretto Stretto Attraversare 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 come squillare squillare prima colazione prima colazione prima colazione abiti abiti ma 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 cantare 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 nascondere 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 padre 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 piano in giro In giro. In giro. In giro. Come. Come. Squillare. Squillare. Prima colazione. Prima colazione. Abiti. Abiti. Ma. Ma. Cantare. Cantare. Nascondere. Nascondere. Padre. Padre. Pieno. Pieno. In giro. In giro. Maglione. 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 Pome. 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 Lei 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 Lieto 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 Arrabbiato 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 Silenzioso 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 Allunno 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 Cerbo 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 Grazie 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 Maglione Maglione Come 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 Figlia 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 Lei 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 Lieto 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 Arrabbiato Arrabbiato Silenzioso Silenzio Silenzion Silenzio Silenzio Allunno È água Parceδή S, S, Cervo Grazie Grazie Fermare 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 piacere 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 disco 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 data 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 malato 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 pietra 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 divertimento divertimento tigre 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 specchio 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 riposo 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 fermare fermare piacere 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 malato pietra pietra divertimento divertimento tigre tigre specchio specchio riposo riposo carta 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 tirare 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 dimenticare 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 sognare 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 Eccitare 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 Pronto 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 Cuore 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 Visita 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 Spazzola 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 Cucchiaio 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 Pronto Cuore Cuore Visita Visita Spazzola Spazzola Cucchiaio Posto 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 vero, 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 violino, violino, violino. bandiera lui telecamera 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 grande inverno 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 orecchio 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 posto posto ovest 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 vero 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 violino violino bandiera bandiera telecamera lui lui telecamera telecamera grande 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 inverno orecchio inverno orecchio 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 chiuso contare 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 marrone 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 conoscere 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 uso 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 fredda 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 ufficio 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 pratica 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 grasso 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 chiuso chiuso contare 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 marrone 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 fretta ufficio pratica grasso latte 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 vacanza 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 patinare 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 presente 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 tempo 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 cappotto cappotto punto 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 stesso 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 cura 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 patinare milione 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 latte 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 vacanza vacanza costa patinare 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 Cappotto. Punto. Punto. Stesso. Stesso. Cura. Cura. Milione. Milione. Interruttore. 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 Autunno. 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 Tamburo. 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 pensare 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 borsa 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 luna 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 signora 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 scarba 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 scuola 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 la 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 interruttore interruttore autunno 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 tamburo tamburo credo pensare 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 borsa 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 signora scarba scarba scuola scuola la la re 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 memorizzare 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 bagnato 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 busto sedere busto sedere busto sedere busto sedere camera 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 Veloce. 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 Debole. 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 Costruire. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Ogni. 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 Re. Re. Memorizzare. Memorizzare. Bagnato. Bagnato. Pusto sedere. Pusto sedere. Camera. Camera. Veloce. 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 Debole. Debole. Costruire. Costruire. A partire dal. A partire dal. Ogni. Ogni. Uccidere. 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 Città. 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 Giardino. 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 DARE. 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 MOLTO. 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 CIAO. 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 SUPERMERCATO. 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 COんです shore. DOPO. DOPO. PIEDE. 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 Piede Mano Uccidere Uccidere Città Città Giardino Giardino Dare Dare Molto Ciao Ciao Supermercato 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 Dopo Dopo Piede Piede Mano Mano Succo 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 Gomma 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 Isola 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 Mille Oro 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 Francobollo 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 Centro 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 Dolce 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 Solo Questa Mais error A Or oro oro francobollo francobollo centro centro dolce solo solo tempesta tempesta acquistare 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 madro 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 infermiera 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 le scale chiamata storia storia gettare gettare tiro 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 dritto forchetta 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 acquistare acquistare magro infermiera infermiera le scale le scale le scale chiamata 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 storia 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 dritto dritto forchetta forchetta taglio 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 parola tiro speranza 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 Stanco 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 Fratello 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 Presto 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 Svegliare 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 Primovera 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 Su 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 Domani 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 Speranza Speranza Stanco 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 Fratello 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 Presto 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 Svegliare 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 Primovera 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 Cancello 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 Su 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 Domani Domani Soffitta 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 Buonanno Scimmia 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 Scimmia. Pranzo. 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 Tra. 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 Godere. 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 Biblioteca. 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 Foglio. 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 Importa. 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 Fumo. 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 Razzo. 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 Soffitto. Soffitto. Scimmia. Scimmia. Pranzo. Pranzo. Tra. Tra. Godere. Godere. Biblioteca. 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 Foglio. Foglio. Importa. Importa. Fumo. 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 Razzo. Razzo. Donna. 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 Festa. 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 Gamba. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Bucca. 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 Cane. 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 Bianca. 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 Corto. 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 Quanto. Guanto. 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 Rosso. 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 Donna. Donna. Festa. Festa. Gamba. Gamba. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Bucca. Bucca. Cane. Cane. Bucca. Ore. Bucca. Bucca. Fair. Begore. Titanium. Banana. Bucca. Prime- Oteta. Black. Bucca. Rosso, esempio, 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 esempio. Foglia, foglia. Foglia, foglia. Morto, morto. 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 Indirizzo. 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 Abbastanza. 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 Stazione. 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 Dormire? dormire appena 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 crescere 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 vapore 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 esempio esempio foglia foglia morto indirizzo indirizzo abbastanza abbastanza stazione stazione dormire dormire appena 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 acc tom Crescere Vapore Vapore Rumore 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 Nel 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 Maiale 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 Carne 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 cestino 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 buco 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 grido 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 villaggio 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 vecchio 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 sopra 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 nel maiale maiale carne carne vorne cestino pastane past Video cestino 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 Villaggio Vecchio Vecchio Sopra Sopra Eccellente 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 Righello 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 Fresco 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 Mucca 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 nastro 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 dente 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 calendario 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 verde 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 combattimento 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 buio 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 eccellente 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 righello righello fresco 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 mucca mucca nastro nastro dente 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 calendario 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 verde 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 combattimento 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 buio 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 passo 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 Estuccio Affamato Affamato Rompere Occhio Occhio Ricco Ricco Piatto Piatto Chiave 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 Polizia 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 Scemo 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 Passo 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 Astuccio Astuccio Affamato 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 Rompere Rompere Occhio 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 chiave polizia scemo notare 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 carta geografica carta geografica carta geografica tavolo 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 porta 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 giorno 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 amore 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 bicchiere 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 nuovo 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 gonna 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 sentire sentire sem никто Notare Notare Carta geografica Carta geografica Tavolo Tavolo Porta Porta Giorno Giorno Amore Bicchiere Bicchiere Nuovo Nuovo Gonna Gonna Sentire Sentire Modo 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 Qui Tutti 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 Impaurita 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 Notte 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 Morire Passaggio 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 Musica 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 Gusto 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 Facile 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 Modo Modo Qui Qui Tutti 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 Impaurito Impaurito Notte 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 Morire Morire Passaggio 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 Musica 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 Gusto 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 Facile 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 Correre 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 Così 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 ... Correre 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 spingere corso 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 poco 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 occupato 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 camminare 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 correre Correre Sole Sole Così Così Sicuro Sicuro Barca Barca Spingere Spingere Corso Corso Poco Poco Occupato Occupato Camminare Camminare Dire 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 Pollo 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 Pezzo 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 Compagna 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 di classe Compagna di classe Compagna di classe ci studi studia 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 Cibo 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 L'agro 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 Vedere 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 Fiore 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 Insegnare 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 Dire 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 Pollo Pollo Pezzo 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 Compagna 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 di classe Studia Studia Cibo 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 L'agro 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 Vedere Vedere Fiore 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 Insegnare Insegnare Trasportare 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 Uccello. Chiesa. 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 Ricorda. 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 Noi. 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 Aereo. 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 Uccello. Uccello. Chiesa. Chiesa. Ricorda. Ricorda. Noi. Noi. Aereo. Aereo. Tetto. Tetto. Pecora. Pecora. Pace. Pace. Volere. Volere. Lato. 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 Forma. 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 Pesce. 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 Piazza. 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 Che cosa? Che cosa? Hanno. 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 Metropolitana. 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 Lato. Lato. Forma. Forma. Perdona. Perdona. Pesce. Pesce. Piazza. Piazza. Scrivi. Scrivi. Fino a. Fino a. Che cosa? Che cosa? Hanno. Hanno. Metropolitana. Metropolitana. Casa. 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 Arriso. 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 Riso Ospedale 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 Esercizio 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 Spazio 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 Mettere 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 Pastello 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 Sorpresa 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 Arrendere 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 Gatto Casa Casa Riso Riso Ospedale Ospedale Esercizio Esercizio Spazio Spazio Mettere Mettere Pastello Pastello Sorpresa Sorpresa Rendere Rendere Gatto Gatto Fiume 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 Sud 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 Tubo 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 Tenda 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 Inviare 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 Raccontare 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 nord lungo vento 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 conservare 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 fiume fiume sud sud tubo tubo tenda inviare inviare raccontare raccontare nord nord lungo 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 vento vento conservare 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 indietro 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 ora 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 zio zio stufa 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 gioco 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 strano argento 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 frutta frutta oggi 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 è servizio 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 indietro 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 gioco strano strano argento argento frutta frutta oggi oggi servizio servizio sciopero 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 avere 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 hamedra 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 saale sale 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 volontà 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 Molti Bottiglia Bottiglia Guidare Notizia Notizia Cerchio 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 Sciopero Avere Avere Hanedra Hanedra Sale Volontà Volontà Molti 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 Bottiglia Bottiglia Guidare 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 Notizia Notizia Cerchio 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 Leone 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 Pino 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 Mangi Mangiare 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 Questo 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 Orologio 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 Torta Torta Palloncino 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 RIFIUTO PINO SOFFIO Soffio Mangiare Mangiare Questo Questo Orologio Orologio TORTA TORTA PALLONCINO PALLONCINO CAVALLO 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 MANIGLIA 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 Uavo Presto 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 Giocare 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 Pericoloso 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 Sempre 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 Bambola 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 Biglietto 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 Stasera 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 Cavallo Cavallo Maniglia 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 Uovo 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 Presto Presto Giopo Giocare Giopcio Giopcio Busco Pericoloso Giopcio Io Puoi Speremente Bambola Bambola Biglietto Biglietto Stasera Stasera Ridere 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 E E E E E E Settimana E Settimana E Settimana Pulito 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 Potrebbe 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 Piace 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 Perno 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 pianta ridere e settimana pulito pulito potrebbe piace piace perno perno fino olio olio pianta pianta tanto tanto collo collo libro libro pioggia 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 parete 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 odore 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 tu pochi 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 melone melone collo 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 libro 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 fatto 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 pioggia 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 parete Parete Odore Tu Tu Pochi Pochi Pantaloni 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 Prendere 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 Strada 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 Scorso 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 Seguire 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 Regina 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 Nube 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 Giallo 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 Coltello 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 pionoforte pantaloni prendere strada scorso seguire regina nube giallo coltello coltello pionoforte pionoforte o o o o banca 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 nota nota not medico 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 bene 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 vestito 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 modello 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 sposare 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 il giro il giro il giro il giro sedia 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 o o banca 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 bene vestito vestito modello modello sposare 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 il giro il giro sedia sedia bastone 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 simpatico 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 Difficile Modificare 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 Mostrare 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 Braccio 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 Sia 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 Dipingere dipingere fare parlare bastone simpatico difficile modificare mostrare mostrare braccio braccio sia sia dipingere dipingere fare fare parlare parlare squadra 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 corpo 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 camicia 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 medico tempo meteorologico persone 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 mondo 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 penna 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 costos penna Aderire Aderire Classe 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 Squadra Corpo Corpo Camicia Tempo meteorologico Tempo meteorologico Persone Persone Mondo Mondo Penna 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 Leggere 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 Aderire Aderire Classe Classe Pane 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 Palla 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 Pulsante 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 Dove Dove Forte Forte Insieme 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 Lamin Laminestra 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 Ottenere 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 perdere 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 meravigliarsi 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 pane pane palla palla pulsante pulsante dove dove forte forte insieme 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 la minestra la minestra ottenere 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 perdere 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 meravigliarsi meravigliarsi portare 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 mela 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 Menzogna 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 Piscina Io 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 Scrivonia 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 Arrivo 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 Metà Metà Arancia Arancia Sera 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 Mela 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 menzogna piscina io io scrivonia scrivonia arrivo arrivo metà arancia arancia sera sera escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi Escursioni a piedi Raccogliere Bere Bere Trova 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 Figlio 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 Sabbia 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 Superiore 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 Altro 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 Rotolo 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 Bellissimo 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Rotolo RotasEN lersen Queste erano Re Axel trova trova figlio figlio sabbia sabbia superiore superiore altro altro rotolo rotolo bellissimo bellissimo inizio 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 destra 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 chiedere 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 basso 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale stupido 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 ascolta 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 dietro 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 a nave i navi quale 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 Inizio Inizio Destra Destra Chiedere Chiedere Basso Basso Gruppo musicale Gruppo musicale Stupido Stupido Ascolta Ascolta Dietro a Dietro a Nave Nave Quale Quale Quando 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 Aeroporto Aeroporto Bacchette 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 Per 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 Se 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 Vendere E Vendere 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 tasca guarda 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 chi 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 partire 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 quando quando aeroporto aeroporto bacchette bacchette per per se se vendere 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 tasca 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 guarda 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 chi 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 partire partire mare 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 Cassetta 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 Solito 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 Arcobaleno Arcobaleno Cugino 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 Est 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 Gesso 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 Ombrello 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 Giusto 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 Mare Mare Mese Mese Cassetta Cassetta Solito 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 Arcobaleno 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 Cugino Cugino Est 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 Gesso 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 Ombrello Ombrello giusto giusto crema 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 tazza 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 cucinare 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 colpire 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 lento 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 naso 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 lento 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 Cucinare. Cucinare. Colpire. Colpire. Lento. Lento. Naso. Naso. Giovane. Giovane. Nonna. Nonna. Punto. Punto. Ritorno. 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 Collina. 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 Parola. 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 Deve. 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 Problema. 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 Ala Improfondità Dito Dito Bambino Sotto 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 Collina Collina Parola Parola Deve Deve Ginocchio Ginocchio Problema Problema Ala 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 In profondità In profondità In profondità Dito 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 Bambino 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 Sotto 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 Nero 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 Capo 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 Riempire Alcuni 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 Lavoro Lavoro Caffè al di sopra di ragazzo ragazzo giunghila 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 formaggio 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 nero capo riempire riempire alcuni alcuni lavoro lavoro caffè caffè al di sopra di al di sopra di al di sopra di formaggio incontrare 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 scusa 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 pavimento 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 freddo fissare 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 volare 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 domanda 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 signore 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 incontrare incontrare scusa scusa tenere tenere fine fine pavimento pavimento freddo freddo fissare fissare volare volare domanda domanda signore signore fra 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 verdura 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 tè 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 posta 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 lotto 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 Cielo, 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 Dovere, Dovere, Dovere. Dovere, Fra, Fra, Verdura, Verdura, Tè, Tè, Viso, Posta, Posta, Sinistra, Sinistra, Impostato, Impostato, Lotto, Lotto, Cielo, Cielo, Dovere, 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 Amico, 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 Lontano, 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 Cravatta, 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 A buon mercato, A buon mercato, A buon mercato, A buon mercato, Venire, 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 Risposta, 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 Giù, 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 Guerra, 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 copertina madre amico lontano cravatta a buon mercato venire venire risposta risposta giù giù guerra guerra copertina copertina madre madre letto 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 velocità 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 matita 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 pasto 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 uomo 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 bicicletta blu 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 moneta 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 accanto accanto letto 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 matita matita plastica patina pastica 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 Uomo. Uomo. Bicicletta. Bicicletta. Blu. Blu. Moneta. Moneta. Accanto. Accanto. Turno. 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 Qualunque. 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 Labro. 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 Perché? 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 Finire. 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 Pesante. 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 Mezzo. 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 Giro. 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 Davanti. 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 Compleanno. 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 Turno. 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 Qualunque. Qualunque. Labro. Labro. Perché Perché Finire Finire Pesante Pesante Mezzo Mezzo Giro Giro Davanti Davanti Compleanno Compleanno Il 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 Pilota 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 Campo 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 Stagione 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 Luce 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 Pertere Per Per Si Servire perdere perdere morbido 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 filma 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 battere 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 il il pilota pilota campo campo stagione stagione luce luce attraverso attraverso perdere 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 morbido morbido film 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 battere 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 vie dizionario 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 viaggio viaggio il prossimo orso atto sapone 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 trascorrere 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 lezione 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 montagna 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 i soldi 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 sapone trascorrere lezione montagna montagna i soldi i soldi vincere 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 nazione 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 imparare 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 televisione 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 spiagge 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 bagno piano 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 Taglia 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 Campana Permettere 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 Vincere Vincere Nazione Nazione Imparare Imparare Televisione Televisione Spiagge Spiagge Bagno Bagno Piano Piano Taglia Taglia Campana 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 Permettere Permettere Hotel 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 Cena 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 Pazzo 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 Treno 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 Tiano Anors Animale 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 Indossare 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 stella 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 si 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 hotel hotel cena cena pazzo pazzo giocattolo giocattolo treno famiglia famiglia animale animale indossare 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 stella stella si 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 di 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 fam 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 er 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 erba ristorante ristorante fragola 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 famiglia vivere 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 gallina gallina restare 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 autobus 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 essere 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 di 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 Fa Fa Erba Erba Ristorante Ristorante Fragola Fragola Vivere Vivere Gallina Gallina Restare Restare Autobus Autobus Essere Essere Prima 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 Rosa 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 Pure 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 Aperto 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 Lampada Lampada Pade Tavola Zucchero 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 Parco Nonna non prima rosa pure pure aperto aperto lampada lampada vuoto tavola tavola zucchero zucchero parco parco non non bisogno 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 età età negozio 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 sbagliato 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 quello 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 gruppo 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 cucina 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 calza scalata panchina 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 Finestra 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 Bisogno Bisogno Età Negozio Negozio Sbagliato Sbagliato Quello Quello Gruppo Gruppo Cucina Cucina Scalata Scalata Panchina Panchina Finestra Finestra Sedersi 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 Contento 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 Para Saltare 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 pomeriggio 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 dio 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 poi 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 roccia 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere famoso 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 so so sorridere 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 saltare pomeriggio pomeriggio dio dio poi poi roccia sorriso sorridere famoso famoso ssso ssso ghiaccio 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 male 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 sala sala colore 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 toccare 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 albero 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 genere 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 patata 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 danza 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 ghiaccio ghiaccio disegnare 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 male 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 sala sala matbola albero colore color si acce in lezio lezio albero allverine Genere Genere Patata Patata Danza Danza Elenco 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 Uva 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 Ciotola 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Ciotola Assetato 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 Catturare. Acqua. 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 Spalla. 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 Centinaio. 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 Candela. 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 Elenco. Elenco. Uva. Ciotola. Ciotola. Due volte. Due volte. Assetato. Assetato. Catturare. Catturare. Acqua. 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 Spalla. Spalla. Centinaio. Centinaio. Candela Candela